essere, non essere. Qui sta il problema. Cos'è più degno? Patire gli strali, i colpi di balestra di una fortuna oltraggiosa? O prendere armi contro un mare d'affanni e contrastandoli por fine a tutto? Morire. Dormire, non altro. E con il sonno poter dire che si è messo fine alle fitte del cuore, ad ogni infermità naturale alla carne, o grazia da chiedere devotamente. Morire, dormire, dormire, sognare forse, ecco il punto, perché nel sonno di morte quali sogni intervengano a noi sciolti da questo viluppo, è pensiero che deve arrestarci. Ecco il dubbio che tiene in vita a tarda età gli infelici, perché chi vorrebbe subire la sferza e gli sputi del tempo, i torti dell'oppressore, contumelie dell'uomo arrogante, pene per l'amore sprezzato, remore in luogo di legge, gli uffici e la loro insolenza e gli oltraggi che il merito paziente ha inflitti dalla iniquità, quando egli stesso, nient'altro che con un pugnale, potrebbe far sua la pace? Chi vorrebbe portare some, gemere, smaniare sotto una vita opprimente, se lo sgomento di qualche cosa dopo la morte, l'inesplorato dei continenti, dalla cui frontiera non c'è viaggiatore che torni, non intrigasse la volontà, facendoci preferire il peso dei mali presenti al volo verso altri di cui non si sa. È la coscienza che ci rende vili. Noi quanti siamo? Così la tinta nativa della risoluzione si stempra sulla chiara paletta del pensiero, imprese di grande flusso e momento il loro corso insabbiano e perdono fino il nome di azione. Come ogni occasione complotta contro di me, aizzando la mia fiacca vendetta. Che cos'è l'uomo più della bestia, se del suo tempo non fa uso migliore che per mangiare e dormire? Sia letargo bestiale, sia questo vizio d'analisi a studiare troppo le cose, pensiero che spaccato in quarti ne ha uno di saggezza e tre di viltà. Io davvero non so perché passo la vita a dire questo va fatto, quando ho causa, volontà, salute e mezzi per farlo. Esempi massicci mi esortano, sia prova questo esercito, massa d'uomini e vettovaglie, sotto la guida di un principe di eletta gioventù, il cui spirito, caldo d'ambizione divina, provoca l'evento invisibile, ciò che è mortale e malcerto, esponendo ogni azzardo della sorte a rischio, a distruzione, per che cosa? Per un guscio d'uovo. Vera grandezza non è combattere senza grande motivo, ma trovare offesa grande in una festuca, se l'onore è in campo. E io? Io qui, che per accendermi l'animo e intorbidarmi il sangue ho un padre ucciso e una madre disonorata, io lascio dormire le cose, mentre a mia vergogna vedo promessi alla morte 20.000 soldati correre alla tomba come a un giaciglio per una fantasia, per una ripicca, sgozzarsi per una aiola che non li conterrebbe, che non è fossa,
non è burrone capace di tanta carneficina? Oh! D'ora in avanti i miei pensieri siano di sangue! Oh! Oh! O non siano. Se questa troppo solida carne potesse fondere, evaporare, ricadere in rugiada, se contro il suicidio l'Eterno non avesse eretto la sua legge, Dio mio, come tedioso, vuoto, stantio, sterile mi è il mondo con tutti i suoi usi. Abiezione del mondo, giardino di gramigna, vegetazione sconcia che pullula sovrana. A questo si doveva venire, morto da soli 2 mesi. No, non da tanto, non 2. Un re così eccellente, che stava costui come Iperione a un satiro, innamorato di lei da non permettere agli zefiri del cielo di toccarle il viso troppo rudemente. Cielo e terra! Devo ricordare, si stringeva a lui come se nuovo appetito rinascesse dal cibo, e ora, non più tardi di 1 mese, potessi non pensarci. Fragilità, il tuo nome è donna. Un piccolo mese, prima che fossero consumate le scarpe con cui una niobe di lacrime aveva seguito il feretro, eccola lei, la stessa, Dio, l'animale che manca di ragione avrebbe aspettato di più. Ecco la sposa a mio zio. Fratello di mio padre, ma non più simile a lui che io a Ercole. Meno di 1 mese, prima che il sale delle lacrime ipocrite avesse finito di arrossarle gli occhi, rimaritata. Non è, né può nascerne bene, ma spezza di cuore. Devo frenare la lingua. Io schiavo miserabile zotico. Non è mostruoso che un attore, nient'altro che per un simulacro di passione, un sogno, si immedesimi tanto nella parte che il suo aspetto cambia. Il volto gli si sbianca, gli occhi umidi, la voce spezzata, in lui tutto incarna sentimenti suggeriti, e tutto questo per niente. Per Ecuba. Che cos'è Ecuba a lui? O lui a Ecuba che debba piangerne? Che cosa farebbe avendo per la passione l'imperativo che ho io? Inonderebbe la scena di lacrime, ululerebbe, impazzirebbe il colpevole, l'innocente sarebbe angosciato, l'ignorante confuso, stupefatti udito e vista. E io? Infima comparsa, marionetta di fango, io sogno ad occhi aperti, mal convinto della mia causa, e non alzo la voce, non parlo per un re sul cui regno e la preziosissima vita un complotto ha prevalso. Non sono un vigliacco. Ma chi ne ha per codardo? Chi è che mi trascina per il naso, mi fa rimangiare le menzogne giù fino ai polmoni? Chi? Oh, per le piaghe di Cristo l'avrei meritato, perché c'è una sola spiegazione, che io ho il fegato di una colomba e... E i torti? Non mi si fanno fiele. Altrimenti... Altrimenti, da quando...
Avrei dovuto ingozzare gli avvoltoi del sinore con le viscere di quella canaglia. Mostro sanguinario, impudente, lubrico mostro, degenerato, vendetta. Ma che cosa? Che asino! Eccomi qua, io, figlio di una vittima adorata, sospinto a vendetta dal cielo e dalla terra, sto qui a sfogarmi a parole, come la prostituta, con un turpiloquio da facchino. Vergogna! Vergogna. Cervello. Sì, ho inteso dire che altri criminali, sedendo in teatro, si sono fatti prendere così profondamente dalla verità della rappresentazione che hanno proclamato le loro malefatte. Io farò che gli attori mettano in scena, di fronte a mio zio, qualcosa che ricordi l'assassinio di mio padre. Osserverò il suo volto, lo metterò alla prova. Se soltanto trasale, so cosa mi resta. Lo spettro che vidi poteva essere il diavolo. Il diavolo può assumere forme ingannatrici, è noto, e con due potenti alleate, la mia debolezza e la mia malinconia, forse mi provoca per dannarmi. Si vogliono prove più manifeste. La recita è la trappola in cui farò cadere la coscienza del re.